Benvenuti ragazzi in questo nuovo video. In questo video oggi andrò a fare un'analisi dettagliata di quanto sono riuscito a generare nell'ultimo mese, quindi in 30 giorni, attraverso l'e-commerce. Si parla di store, branding, private label, qualcuno in dropshipping che è stato successivamente proprio nell'ultima settimana, ha passato anche lui in private label, quindi abbiamo fatto stock di merce, abbiamo messo un logo sul prodotto, abbiamo fatto la box, il packaging, una logistica, contratto con i fornitori, contratto con la logistica, eccetera eccetera. Principalmente sì, in private label e store anche digitali, quindi principalmente vi andrò a fare un'analisi su 5 store che stiamo pompando. Alcuni non ve li ho messi, quelli che sono in sostanza in break even o che sono stati buttati giù, o comunque che non c'è un netto così esagerato, quindi diciamo la cifra può variare di 2.000, 3.000, 5.000 euro al massimo. Vi ho messo i principali dove abbiamo lavorato veramente tanto, e andremo a fare un'analisi sul fatturato generato lordo e il netto uscito, quindi con tutte le spese. Vi andrò a fare vedere un CSV file dove vi faccio vedere al dettaglio tutte le spese. Ora, dal primo store, qui abbiamo il primo store di questi store che ha generato nell'ultimo mese 141.000 euro, 976 euro nell'ultimo mese in 30 giorni. Il secondo store che ha generato 142.000 euro, 756. Il terzo store 208.000 euro, il quarto 28.000 euro e mezzo e il quinto 38.000 euro e mezzo. Ora, su questi store andiamo a vedere in analisi, quindi su un fatturato di 559.000 euro, quanto realmente lo zio personalmente mi sono riuscito ad intascare, ok, attraverso questi 5 store. Entriamo all'interno del computer e ve lo faccio vedere attraverso il CSV file. Ora, all'interno abbiamo questo CSV file. Ovviamente questo è un CSV file dove il mio team mi ha fatto una sorta di riassunto per fare questo video. Ovviamente per ogni brand, vi faccio un esempio, per ogni brand abbiamo tutto molto più dettagliato, più accurato, eccetera. C'ho il team, diciamo, contabile che fa tutto, e poi ovviamente queste sono, diciamo, è uno schemino con tutte le spese, senza che vi faccio vedere giorno per giorno, eccetera eccetera. Ora, su un fatturato lordo di 560.000 euro abbiamo costo prodotto di 70.000 euro 618, team vendita al 20%, quindi sulle vendite che ha generato il team di vendita, dove hanno il 20%, alcuni hanno il 5, alcuni 10, dipende, ok, però all'incirca ho messo 20%, totale speso sull'effettivo dal team di venditori, quindi persone che fanno customer service e fanno anche vendita telefonica, quindi magari ci può stare un cliente che entra in chat e il team di vendita, ma magari anche un cliente con una problematica, che entra e poi alla fine gli vanno a vendere anche qualcos'altro, ok? Quindi trattano il cliente, trattano le problematiche e poi magari gli upsellano, li cross-sellano prodotti, li fanno dei bundle, eccetera eccetera. Fatto sta che la spesa del team di vendita questo mese ho sborsato 42.000 euro, 43.000 euro all'incirca. Di influencer marketing 35.000 euro e 500, calcolando che la maggior parte di questo costo sono principalmente prodotti, perché noi, come insegno anche nei miei percorsi formativi, attualmente principalmente c'è una potenza assurda, soprattutto testata nel campo, cioè più che pagare grossi influencer, ne paghiamo qualcuno grosso certo, ma la maggior parte dei costi per quanto riguarda la nicchia di influencer, quindi per fare influencer marketing soprattutto facciamo scambio merce e facciamo delle partnership in affiliazione con l'influencer di turno, ma si tratta di micro influencer, quindi influencer che vanno dai 20.000 follower fino ai 100.000. È capitato anche ultimamente, e vedo sempre di più, che nicchia beauty, ragazze da 20.000, 30.000 follower convertono molto di più di influencer da 1 milione e passa di follower, cioè una roba ridicola. Quindi magari un influencer da 1,5 milioni pagato 1.000 euro per una storia, 2.000 euro storia più post, 3.000 euro magari con il link in bio, porta tot, e l'influencer con lo scambio merce e la partnership, la collaborazione con l'affiliazione porta 10 volte tanto.
Spese accessorie 1845 euro, quindi abbonamenti, sms, ricariche per, che ne so, sms bump, piano Shopify, l'abbonamento telefonico dei venditori, eccetera, eccetera. Quindi spese accessorie 1845 euro. Stipendi 14.500 euro, quindi si sta parlando di team influencer marketing, le persone che stanno dietro la customer service, tutte persone che fanno dei lavori che sono sotto stipendio attualmente. Collaboratori, perché ovviamente ho anche molti collaboratori, quindi persone che sono all'interno in percentuale, chi più, chi meno, all'interno dei miei store o comunque sono store in partnership, e di collaboratori totale su quel fatturato sono usciti 112 mila euro solamente di collaboratori. Facebook Ads 55.241, quindi Facebook Ads abbastanza dentro, che abbiamo speso abbastanza poco per generare tanti ordini, ma soprattutto li abbiamo generati anche con SEO in organico, ma tantissimo con influencer marketing, perché ci focalizziamo soprattutto su influencer marketing. Non è che non facciamo traffico a pagamento, però facciamo tantissimo influencer marketing, per un totale di spese, cioè su 560.000 euro, spese 332.000 euro, per tirare fuori un netto di 227.000 euro e mezzo, con un ROAS medio del 6,17. Questo per quanto riguarda le spese di questi 30 giorni. Come ben vedete, diciamo, i costi, li chiamo più investimenti barra costi, sono tanti, ma se io non avessi avuto i collaboratori, se io non avessi avuto il team di influencer marketing, se non avessi avuto le persone all'interno del mio team con un fisso, ok? Quindi anche cose banali, anche ragazzi che fanno delle cose per 600 euro al mese, come qualcuno magari che fa delle cose a 2000 euro al mese, poi ovviamente invece di fare upgrade di stipendio lì si entra in una parte di collaborazione, allora magari la persona che entra, che c'è un ruolo più fondamentale, più importante, diventa un collaboratore in percentuale all'interno. Quindi su un fatturato comunque di 560.000 euro, un netto di 227.000 euro, che comunque è buono, ok? Non è malissimo, si parla di una percentuale del 40% di netto sul fatturato lordo, che è veramente, veramente tanto. In Italia questi risultati non penso ce l'abbia nessuno, magari ce li possono avere su un fatturato di 2.000, di 10.000 euro, ma provate a tenere fuori, cioè provate a far uscire un netto del genere magari su mezzo milione, su 600.000 euro, su 1.000.000. Se tirate fuori un netto del 40%, ragazzi, è tanto, su grossi numeri è tanto. Queste robe qui non ve le dice nessuno, perché ovviamente nessuno ha risultati, diciamo, simili, neanche simili, neanche vicini. Vi mostrano tutti i dashboard, roba, poi in sostanza la polpa c'è ben poco. Ora però, da questi 227.000 euro poi vi dovete calcolare le tasse, come venite tassati, che tassazione avete, eccetera, eccetera. Dipende da dove siete ubicati, da dove fate business, come siete strutturati voi a livello fiscale. Per me è un conto, per te può essere un altro, per un'altra persona può essere un'altra percentuale di tassazione, magari una l'azienda a Dubai, magari una l'azienda in Italia, magari una l'azienda a Malta, una in Inghilterra, una in Francia, e quindi la tassazione sarà sempre totalmente diversa, senza considerare che le tasse, ragazzi, non è che le pagate subito, quella somma la potete anche investire, okay, per creare altri business, quindi diventa un costo, lo scaricate e tutta una serie di cose, o comunque non sono qui per fare il fiscalista. Quindi questo è quanto per quanto riguarda, diciamo, le spese e il netto generato, che è veramente un ottimo netto. Stiamo scalando sempre di più, stiamo prendendo sempre più persone skillate, ok, quindi stiamo sempre formando più studenti. L'ultimo corso lanciato Summer sono entrati una valanga di studenti, già studenti con i risultati, e sicuramente da lì ne faremo uscire parecchi da assumere in collaborazione. Ne abbiamo già assunti tanti nell'ultimo mese, perché poi alla fine, oltre al fatturato, il grosso potere, diciamo, la cosa principale che mi interessa è fare entrare all'interno del team, all'interno della Valorint, persone sempre più skillate. Per molte persone possono essere dei risultati folli, cioè possono essere dei risultati che dici oddio non ci credo, cioè vi capisco, possono essere dei risultati che uno non ci crede. Principalmente per me sono dei risultati, non dico mediocri, ma si può fare veramente, veramente molto di più. Ovviamente senza parlare che tutti questi store stanno acquisendo valore. Questi store possono andare all'estero, alcuni sono in Italia, alcuni sono all'estero, ma possono veramente uscire fuori dalla realtà del solo online. Ad esempio certi prodotti li stiamo posizionando anche offline, all'interno di supermercati,
all'interno di negozi, quindi si stanno veramente espandendo e di conseguenza prendono valore per poi eventualmente in un futuro fare un exit, vendere il brand o comunque venderlo a un tot, rimanere dentro in percentuale con delle royalty, facendo un piano di consulenza all'interno, eccetera eccetera, quindi senza considerare che questi store prendono valore e poi un giorno possono essere venduti a dei prezzi che ci compri delle ville, degli appartamenti o dei business interi, ok? Quindi è bello anche capire che un sito e-commerce può essere venduto molto più di un ristorante famoso, molto più di un'attività che vale milioni. Un e-commerce può essere venduto a delle cifre spropositate. Se andate sul marketplace di Shopify vedete veramente delle cifre folli per degli e-commerce. Ed è giusto, perché sono delle vere attività, anche perché dietro c'è tutto il team, quindi le attività vengono vendute con tutto il team. Se io devo vendere un e-commerce, ad esempio uno di questi miei e-commerce, lo dovrei vendere con o il mio team, oppure dovrei far formare il tuo team dal mio team, oppure semplicemente dovrei darti a disponibilità il mio team e tu mi paghi delle fee, ok, mensili, eccetera, eccetera. Questo è quanto. Altra cosa molto importante, questi risultati ragazzi sono risultati solo dati dall'e-commerce, quindi non è la mia sola entrata, poi c'è la mia azienda di formazione altrettanto, altre aziende che si occupano di altro, eccetera eccetera, quindi insomma questa è solamente stata la principale entrata attraverso l'e-commerce di questo mese. Spero che il video vi sia piaciuto ragazzi, ci vediamo al prossimo video, iscrivetevi al canale, mettete like che tanto è gratis, pompiamo il video alle stelle. Ciao!